E i sogni ci rendono vivi. Buongiorno, buongiorno, fatemi sentire che ci si è... Oh, allora... Sono andato a Milano e voglio giocare, la scienza è la mia vita. Lavorare bene ogni giorno e farsi trovare pronto. È Massimo Ambrosini. Gonzalo Higuain! L'equipo ha ganato. Pichetta Sios! Benzo Piché! Non me lo beglia, begnè. Uno solo, adesso si sente veramente fenomeno. È riduttivo. It's my life! It's my life! Grazie.